Padova per Padova Novara, Massimo Zennaro. Dopo il periodo nero con 5 sconfitte consecutive, il Padova ha rialzato la testa nelle ultime 4, ha conquistato 2 vittorie e 2 pareggi, ora si trova in mezzo al guado, manca ancora qualche punto per la salvezza, mentre la zona playoff rimane a 5 lunghezze. È chiaro che agli uomini di Pea serve solo la vittoria, 3 punti che anche il Novara vuole guadagnare per rimanere in scia all'Empoli e sperare che i toscani non facciano scappare il Verona. Insomma, ancora troppi calcoli, un'equazione al momento difficilmente risolvibile, squadre in campo per vincere. Le formazioni: il Padova con il 3-4-1-2, Silvestri in porta, Della Fiore, Cuffa e Trevisani in difesa, Rispoli, Iori e Zeduardo e De Feudis a centrocampo, Jelenic dietro a Raimondi e Bonazzoli. Aglietti risponde con il 4-3-3, Bardi tra i pali, Bastrini, Lisuzzo, Perticone e Crescenzi, i 4 del reparto arretrato, Marianini, Buzzegoli e Pesce a centrocampo, Gonzales, Seferovic e Lazzari in attacco. Arbitra Palazzino di Ciampino, assistenti Fiorito e Cucchiarini. È una giornata grigia, sta piovendo abbastanza intensamente, temperatura attorno ai 15 gradi, terreno di gioco appesantito, circa 6.000 spettatori con un centinaio di sostenitori del Novara. Studio. Qualche secondo potrebbe... Il Padova in vantaggio, gol di Bonazzoli, 17° minuto, Padova 1, Novara 0, Russo. Una settimana a posizione fuori del Vicenza. Il pareggio del Novara al 19° minuto, un'autorete di Della Fiore, quindi Padova 1, Novara 1, a te. Al 21° Padova 1, Novara 1, 2 gol in meno di 2 minuti, uno per parte, in vantaggio il Padova al 17°. C'è stato un errore di Pesce che ha tentato un passaggio rasoterra a metà campo molto lento, è andato a recuperare il pallone Raimondi, che poi ha dettato il passaggio di Iori in profondità, è arrivato fino sul fondo, ha messo in mezzo un traversone basso molto insidioso, in scivolata Bonazzoli ha messo in rete. Immediata però la reazione del Novara, che ha approfittato di uno sbilanciamento del Padova in attacco e subito Gonzales è andato via sulla destra, poi un traversone, anche in questo caso il tocco di Seferovic, grande la parata di Silvestri, che però ha messo il pallone sui piedi di Della Fiore, che se l'è trovato lì e l'ha deviato in rete, quindi autorete di Della Fiore, sfortunata, però bisogna anche sottolineare l'immediata reazione del Novara. 22° Padova 1, Novara 1, Varese. Il Crotone in vantaggio per 1-0. Il vantaggio del Novara pochi istanti fa, al 23°, Lazzari da fuori area, gran tiro interno del palo alla sinistra di Silvestre, e pallone in rete, quindi 24° minuto, Padova 1, Novara 2, a te. Qui invece siamo al 27° minuto e mezzo, il risultato è cambiato ancora, Padova 1, Novara 2 in 6 minuti, le 3 reti, e al 23° quella di Lazzari dal limite, un gran tiro al volo con la palla che ha colpito il palo interno alla sinistra di Silvestri e poi è finita in rete. Una grande conclusione quella dell'attaccante del Novara. Pochi istanti prima però il Padova era andato vicino al vantaggio con una lunga azione nell'area avversaria, conclusa da un colpo di testa di Bonazzoli, che aveva messo palla all'interno dell'area piccola per Zeduardo, ha anticipato all'ultimo istante da Perticone. Sul ribaltamento di fronte, velocissima la squadra di Aglietti, è andata in vantaggio, quindi 28 minuti e 10, Padova 1, Novara 2, linea Varese. C'è un rigore anche per il Padova, a terra Bonazzoli in area, toccato da Bardi, netta mi è parso in questo caso l'infrazione, l'arbitro ha segnalato subito il dischetto del rigore, quando tutto sarà pronto richiederò la linea. Che rudezza di troppo da parte dei giocatori del Brescia. È pronto, sì, prego. Iori per battere il rigore a favore del Padova, tutto è pronto, batterà con il piede destro, è fermo, attende il fischio dell'arbitro, l'arbitro che fa rispettare le distanze. C'è ancora qualcuno dentro, parte Iori con il piede destro, il tiro e la parata è di Bardi, il pallone rimane lì, però la difesa del Novara riesce a liberare, quindi non cambia il risultato, Padova 1, Novara 2, a te. 40 minuti e 32 secondi. Il 3-1 del Novara al 41°, Seferovic, a te. A Padova siamo al 43°, il risultato è cambiato ancora, Padova 1, Novara 3, un Padova tutto sbilanciato in avanti, stava attaccando, il pallone era al limite dell'area del Novara, di prima intenzione Pesce, ha lanciato Seferovic che era ancora di qua della linea di metacampo, partito in contropiede, ha lasciato sul posto 2 difensori del Padova, è entrato in area e ha piazzato il pallone con un rasoterra, palla in rete 1-3, 2 minuti prima il Padova aveva sprecato l'occasione per il pareggio,
pareggio in contropiede. Anche in questa occasione era andato via Bonazzoli, messo giù da Bardi in uscita, ammonito anche il portiere del Novara. Poi dal dischetto Iori il tiro era abbastanza angolato e teso, ma con un piede Bardi era riuscito a parare. Partita che rimane aperta, il pallone in area adesso per Rispoli, anticipato, quindi 44esimo, Padova 1 Novara 3, linea Varese. Ora il gol del Padova, De Feudis, la situazione, anzi no scusate, Cutolo, rettifico ancora, De Feudis, un gran gol da centro area, una girata al volo, partita che rimane aperta, lo stavo per dire, perché il Padova ha dato subito sensazione di voler recuperare il risultato, quindi siamo entrati nell'8° minuto, il risultato Padova 2 Novara 3, linea Varese. A Padova siamo al 12° minuto, il Padova continua ad attaccare, molte volte vicino al pareggio. Un istante fa c'è stata l'uscita di Bardi sulla testa di Bonazzoli, il pallone finito a Raimondi da dentro l'area, il tiro al volo è di nuovo decisivo, Bardi che ci ha messo una mano ed è riuscito ad rinviare. Poco dopo finito a terra Cutolo si è lamentato, ha detto di aver subito una trattenuta, l'arbitro però era abbastanza vicino, ha fatto segno di proseguire. 12 minuti giocati, Padova 2 Novara 3 Varese. E a Reggio Calabria scusami, c'è un altro rigore per il Padova, a terra Zeduardo e cartellino giallo per Crescenzi. Fra poco, quando tutto sarà pronto, richiederò la linea. Al Granillo sulla Regina Lanciano. Scusami, è pronto Cutolo, l'arbitro fa rispettare la distanza, questa volta batte Cutolo. Ricordo che nel primo tempo Iori si è fatto parare un rigore da Bardi, ancora l'arbitro fa segno ai giocatori di rimanere fuori dall'area, parte Cutolo, batterà con il piede sinistro il tiro e ancora un'altra parata di Bardi, poi è arrivato sul pallone Raimondi, è messo sul fondo. 2 rigori per il Padova, 2 parate di Bardi, 13 minuti e 45, il risultato rimane Padova 2 Novara 3. Al collega che stava parlando, ancora il Padova in area, ancora una conclusione di Cutolo, ribattuta in angolo, grandissime emozioni. Zeduardo, dicevo, messo giù da Crescenzi, rigore Cutolo, un'altra grandissima parata di Bardi, poi è arrivato il giocatore Raimondi, ha messo sul fondo. Poi da segnalare ancora altre occasioni per il Padova, ancora di Cutolo, una girata al volo di sinistro e Bardi ha messo in angolo, e sul corner il colpo di testa in mischia di Rispoli e la palla ha sfiorato l'incrocio dei pali. Padova che non si rassegna, sta attaccando a pieno organico. Qui siamo invece al 43esimo, il Padova continua ad attaccare, ancora un'occasione per Cutolo che però non riesce a controllare il pallone a centro area. Il Padova sta portando il forcing, un Padova stanco che però continua ad attaccare con più generosità che lucidità, però ancora in avanti, sospinta dalla panchina da Pea che continua ad incitare i suoi giocatori. Jelenic mette il pallone sul fondo, 43 minuti e 20, la linea può andare a Varese oppure continua? Varese. C'è Jelenic largo sulla sinistra, in mezzo per Viviani, Galli controlla il pallone, molto lenta in questa fase la manovra del Padova. Novara tutto chiuso negli ultimi 25 metri, non lascia spazio Iori sbaglia però il passaggio per Jelenic che recupera il pallone, lo dà indietro a Trevisan con il destro profondo per Zeduardo, tu ruba il tempo e il gol, il pareggio di Cutolo al 49esimo, 3-3, Padova 3 Novara 3, partita dalle tantissime emozioni. C'è stato un lancio lungo di Trevisan dalla metà campo, il pallone sbucciato da un difensore, l'ha toccato Zeduardo che ha servito Cutolo all'interno dell'area piccola, l'attaccante questa volta ha colpito con il sinistro, palla sotto alla traversa di prima intenzione imparabile per il puro ottimo Bardi di oggi che ricordiamo ha parato 2 rigori, 48 minuti e 50 praticamente sono scaduti, 4 minuti di recupero sentite l'entusiasmo del pubblico del Padova che probabilmente oggi vedeva la squadra sotto di un gol senza però meritarlo, perché dobbiamo dirlo, il Padova come il Novara, soprattutto il Novara nel primo tempo, il Padova nella ripresa hanno giocato due ottime squadre oggi in campo. Adesso l'arbitro fa attenzione, è terminata la partita al Biondi, Lanciano e Crotone 1-1 ed è finale, a te la linea. Ed è finita anche qui a Padova 3 Novara 3, linea allo studio.